è il difetto dell'M6 che squalla sempre, questa zero, che è la perfezione in una moto. Questo per farvi capire tutto lo sviluppo che ci ha fatto dietro, che è esagerato. Voglio farvi sentire, è troppo bello. Questa non è una moto, questa è bellissima. Mai provato niente di simile. Porco cane quanto va.